tutta la forza che puoi. Metto 2 dita a livello del polso. Apprenez à faire ces tests. Imparate a fare questi test. 1, 2, 3. Non, résistez. 1, 2, 3. Quelqu'un peut me prêter un téléphone portable? Mettez dans la main gauche. Quindi adesso gli ha messo un telefono cellulare nella mano sinistra. Je prends un doigt. Userò un solo dito, Petit doigt. anzi il mignolo. 1, 2, 3. E con il mignolo il braccio scende immediatamente. Ah, alors il faut faire avec le bras gauche, c'est la même chose? Le bras gauche? Dice che ha anche un po' di tendinite, quindi è più debole il suo braccio. Adesso ho messo il patch, l'imposizione al braccio. Dice, senti la differenza? Certo. Glielo toglie e va giù immediatamente. Donc ça c'est une pollution électromagnétique. Questo è inquinamento elettromagnetico. Et ça vous protège de la pollution électromagnétique. E questo ci protegge dall'inquinamento elettromagnetico. Il corpo energetico, devrait être à 4 ou 5 mètres de corps physique. che dovrebbe arrivare anche fino a 3, 4, 5 metri dal vostro corpo fisico, Au contact du téléphone portable. come è in contatto con il telefono cellulare, 2-3 cm. arriva forse a 2-3 cm dal corpo fisico. Donc vous n'avez plus d'énergie. E quindi non avete più energia. Et c'est une des causes pour laquelle les gens dorment mal. Ed è per quello che poi le persone dormono male. Et donc là, quand vous êtes protégé de toute la pollution électromagnétique, E quindi quando siete protetti da tutto l'inquinamento elettromagnetico,